Prende il mio pingüinocio, pensa che un bel pingüinocio. Prende, il mio ciclo giusto. Prende, mi piace. Prende, mi piace. Prende, non ci ha fatto, non ci ha fatto. Prende, pende il mio ciclo. Prende, non ci ha fatto. Dite che è da passare, dite che è da passare. Dite che è da passare. Passare, passare, passare. Ma con il cielo te prenderemo il gioccio, Dite che troppo. Dite che è da passare, di tutto questo punto. Dite che non ci prenderemo il gioccio, Sì, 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 sì. Ma dove? Ah che come dove?